Il liceo classico e musicale Empedocle oggi al via col nuovo anno scolastico, con un'accoglienza un po' particolare. Ne parliamo con la dirigente scolastica Gatto. Sì, ecco, oggi iniziamo ufficialmente il nuovo anno scolastico 2023-2024 con una cerimonia molto significativa, che è la cerimonia dell'accoglienza. Accoglieremo infatti gli studenti delle classi quarte ginnasiali e prime musicali, cioè i primi ragazzi che arrivano dalla terza media e approdano appunto in questo nuovo percorso, diciamo noi, in questa nuova avventura sotto lo sguardo dei classici. Sarà una cerimonia intensa anche di emozioni, perché i ragazzi saranno accompagnati dai loro genitori in questo passaggio del testimone da scuola secondaria di primo grado a scuola secondaria di secondo grado. Saranno chiamati per nome, sarà presentato loro il consiglio di classe, sarà consegnato anche un gadget che la scuola appunto ha preparato, e in questo modo cerchiamo anche di, come dire, vincere l'imbarazzo, vincere il batticuore, che però è giusto che ci sia perché inizia una nuova tappa importantissima della loro vita e quindi siamo tutti qui pronti per accoglierli. Abbiamo preparato la palestra scoperta per l'occasione, tutto il personale ATE, il DSGA, tutti i docenti hanno lavorato alacremente e di questo chiaramente ringrazio tutti, perché il sintomo è il segno di una comunità viva, vera, una comunità educante che vuole essere sempre più presente sul territorio, onorando la sua storia, la sua gloriosa storia molto antica come ben sapete, ma anche proiettandosi verso il futuro. Quindi un'accoglienza musicale con la musica? Sì, ci sarà anche un'accoglienza musicale molto significativa, perché sarà presente la banda del nostro liceo, del liceo classico e musicale Empedocle, che già l'anno scorso si è distinta in numerose manifestazioni. Anche lì un ringraziamento particolare va al professore Farrugia, che ha curato in maniera egregia e sta continuando a farlo con la collaborazione naturalmente di tutti i docenti, perché possa continuare ad essere un fiore all'occhiello non solo per la nostra scuola ma anche per tutto il territorio agrigentino. Come si affronta anche da un punto di vista didattico? Ci sono nuove novità che arrivano dal Ministero per gli indirizzi che avete o no? Sì, assolutamente. Intanto abbiamo la presenza della nuova, diciamo, figura che la normativa introduce, del tutor e dell'orientatore. Saranno appunto dei docenti che già sono stati individuati presso la nostra scuola, che accompagneranno gli studenti fin dal primo biennio. Quindi, in un certo senso abbiamo sempre pensato che l'orientamento fosse soltanto in entrata o in uscita. Adesso invece si capisce chiaramente che l'orientamento è un'esperienza permanente e continua, proprio perché i ragazzi devono essere sempre accompagnati, motivati ma anche rimotivati qualora dovessero perdere strada facendo la loro motivazione, e fare quindi sempre scelte consapevoli che possano contrastare la dispersione, l'abbandono ma anche il fallimento scolastico. Abbiamo visto che sono state introdotte proprio nuove norme per ciò che riguarda l'abbandono scolastico, Sì, coinvolgere le famiglie, la insomma. La dispersione è forse uno dei punti essenziali del nostro Ministero, perché crede fermamente che dopo la pandemia sia necessario quanto più stare vicino ai nostri ragazzi e quindi poter in qualche modo superare quelle fragilità che li hanno contraddistinti emotivamente, psicologicamente, interiormente, non solo didatticamente, appunto a causa dell'emergenza epidemiologica che tutti noi abbiamo vissuto. Quindi una scuola che vuole essere vicina ai propri studenti, non solo da un punto di vista didattico, ma da un punto di vista anche socio-affettivo, socio-comportamentale, emotivo, perché sono tutte abilità, Certo. le abilità emozionali che non possono essere trascurate. Insomma, il ruolo della scuola è sempre importante e Primario, significativo, di grande responsabilità. La scuola si apre chiaramente al territorio, ma ha bisogno anche del territorio, nel senso che chiede sempre la collaborazione delle famiglie che non debbano essere soltanto interessate all'aspetto didattico, per carità imprescindibile, ma anche ad un aspetto emotivo che va certamente evidenziato. Quando i ragazzi manifestano qualche disagio e già i genitori se ne accorgono, per esempio le assenze, il non volere studiare, il non voler andare a scuola, il non frequentare i compagni, stare sempre chini sul cellulare, ebbene sono tutti segnali di allarme e la scuola vuole anche coglierli, grazie anche al loro aiuto, per poterli risolvere. Certamente non siamo esperti in psicologia, però cerchiamo in qualche modo, anche con vari corsi di formazione, di poter muoverci in tal senso. Non possiamo dire che il ruolo dell'insegnante si possa limitare solo alla spiegazione e alla trasmissione didattica di contenuti.
Per il resto dico la struttura è a posto, i docenti sono al completo. Sì, i docenti quest'anno devo dire sono al completo, giusto manca qualche spezzone di ora, però il lavoro del provveditorato, quindi ufficio scolastico provinciale, è stato alacre e anche tempestivo, quindi possiamo dire che stiamo cominciando l'anno scolastico in maniera serena. Permane sempre il problema delle strutture, perché come voi sapete il liceo classico non ha grandi problemi, essendo ospitato da sempre in questa sede storica e poi il ginnasio in via Diodoro, mentre purtroppo per quanto riguarda il liceo musicale siamo ancora ospiti dell'Equa e del Brunelleschi, quindi abbiamo 4 classi al Brunelleschi e le restanti all'Equa, e non troviamo ancora una nostra collocazione, quindi sì, se anche da questo spazio che lei mi sta dando io lancio ancora un appello perché ci possa essere data una sede unica per il liceo musicale che merita, dovrebbero essere insonorizzate le aule, dovrebbero essere resi sempre più fruibili i laboratori musicali. Il liceo musicale fa tanto, però non ha la struttura idonea per ciò che è veramente la sua vocazione e la sua missione e i ragazzi ne soffrono. Per non parlare poi dei problemi dei trasporti, perché i ragazzi del liceo musicale fanno lezione fino alle ore 18 e seppure è garantito il trasporto fino alle 14, molto spesso non lo è nel pomeriggio. Ricordiamo che siamo in contrada Calcarelle, che è abbastanza periferica, quindi sicuramente questa è una criticità importante che va risolta il prima possibile.